Ma, fratelli, oggi vorrei parlare su questo argomento, radicati in Cristo, un anno di frutti spirituali. Per noi è sempre un tempo di molta gratitudine quando possiamo iniziare un nuovo anno. Lo sappiamo che per la nostra vita normale, tante volte le cose non cambiano tanto. A volte la vita segue e continuiamo qui in Italia a partire da martedì. Chi studia tornerà allo stesso livello, non salterà al prossimo, almeno adesso a gennaio, solo a settembre. Ma questo è sempre un tempo dove abbiamo l'opportunità di ripensare un po' sulle cose che per noi sono importanti, anche per il nostro cammino, per il nostro rapporto. Per questo penso io che a noi piace tanto quando finisce un anno e comincia altro anno. Però una volta ho sentito una frase di un cantante brasiliano che ha fatto una canzone per il nuovo anno e diceva più o meno così: nuovo anno, vita nuova. Però se vuoi continuare uguale, nulla sarà differente. La vita só può essere nuova se noi prendiamo atteggiamenti diversi. Se possiamo fare diverso. Io credo che quello che piacciono di pianificare hanno fatto i progetti finanziari per quest'anno. Renato e Renan, che sono persone che pianificano bene la vita, hanno già fatto i progetti finanziari. Magari il progetto lavorativo, Osmar, ha fatto già un progetto di un nuovo lavoro per questo anno. Facciamo progetti familiari. Credo che pensiamo come possiamo migliorare la nostra vita. E questo tutto è giusto, è buono. Però la domanda che vi faccio stamattina: abbiamo già pianificato per questo anno sulla nostra crescita spirituale? Come vogliamo crescere? Dove dobbiamo arrivare? O sarà che per noi la nostra vita spirituale è già così buona che non abbiamo bisogno di cambiare niente? Sarà che il Signore è così soddisfatto con la mia vita spirituale che posso continuare a fare le stesse cose che faccio? Dobbiamo fare questa domanda. Almeno io, quando faccio questo esame della mia vita, vedo che devo cambiare tante cose. Devo migliorare il mio rapporto con il Signore, la mia vita di preghiera, la mia vita di lettura della parola del Signore. E la parola del Signore stamattina ci invita a iniziare l'anno con una priorità ben chiara: essere radicati in Cristo. Perché la stessa parola dice che solo rimanendo in Lui possiamo portare frutto spirituale. Il mio vero desiderio per questo anno, per la mia vita, anche per la vita della nostra Chiesa, è che possiamo non solo vivere più un anno, ma che questo anno sia un anno diverso per tutti noi, dove possiamo arrivare alla fine del 2025 e possiamo dire: tante cose ho imparato dal Signore questo anno, tante cose ho cresciuto. Perché a gennaio del 2025 io ero una persona debole
io ero una persona che bisognava fare tante cose a migliorare, ma adesso ho cresciuto. Adesso la mia vita spirituale è migliorato. Il mio rapporto con Dio è migliore. Questa è la mia preghiera per la mia vita e per la vostra vita. Possiamo così aprire la parola del Signore. Il Vangelo secondo Giovanni, capitolo 15. Giovanni, capitolo 15. Lo so che alcuni hanno la Bibbia in portoghese, non c'è nessun problema, è possibile accompagnare, fare questa. Capitolo 15, capitolo 15. Leggeremo dal versetto 1 fino al versetto 8. Giovanni 15, a partire dal versetto 1, dice così la parola del Signore. Io sono la vera vite, il Padre mio è il vignaiolo. Ogni tralcio che in me non dà frutto, lo toglie via, e ogni tralcio che dà frutto, lo pota affinché ne dia di più. Voi siete già puri a causa della parola che vi ho annunziata. Dimorate in me, e io dimorerò in voi. Come il tralcio non può dar frutto se non rimane nella vite, così neppure voi se non dimorate in me. Io sono la vite, voi siete i tralci. Colui che dimora in me e nel quale io dimoro porta molto frutto, perché senza di me non potete far nulla. Se uno non dimora in me, è gettato via come il tralcio e si secca. Questi tralci si raccolgono, si gettano nel fuoco e si bruciano. Se dimorate in me e le mie parole dimorano in voi, domandate quello che volete e vi sarà fatto. In questo è glorificato il Padre mio, che portate molto frutto, così sarete miei discepoli. Leggiamo insieme questo versetto 8. In questo è glorificato il Padre mio, che portiate molto frutto, così sarete miei discepoli. Signore, siamo davanti alla tua santa parola. Questa parola che è scritta per uomini, ma è stata ispirata dallo Spirito Santo. Questa parola che è la verità, questa parola che porta la vita eterna. Signore, lo sappiamo che attraverso di questa parola che possiamo, Signore, raggiungere la statura perfetta, possiamo essere perfetti davanti al Signore. Per questo, Signore, ti chiedo che il Signore possa parlare con la tua Chiesa stamattina, che possiamo sentire la tua dolce voce, che possiamo imparare le tue verità, che la nostra vita possa essere cambiata per la verità della tua parola. Signore, specialmente io, ti chiedo che il Signore faccia quello che non sono capace di fare, che il Signore possa parlare al cuore del tuo popolo, nel nome di Gesù. Amen. Fratelli, vi chiedo di lasciare la Bibbia aperta, perché leggeremo i versetti piano piano. L'Evangelo di Giovanni occupa un posto unico nel Nuovo Testamento. Mentre quelli che chiamiamo sinottici, Matteo, Marco, Luca, quelli si concentrano maggiormente sugli eventi della vita di Gesù. Giovanni
ci presenta Gesù attraverso lunghi discorsi e simbolismi profondi. Qui, in questo libro, lo sappiamo che Giovanni è quello che è stato chiamato di discepolo amato, quello che era più vicino al Signore Gesù. Per questo troviamo in questo libro una visione intima del rapporto tra il maestro e i discepoli. Giovanni sottolinea attraverso il suo Vangelo l'importanza di un discepolato radicato nell'amore e nella comunione con Cristo. Anche questa metafora che il Signore Gesù ci presenta a questo capitolo 15 è anche una metafora, questa della vite e dei tralci, una metafora che era familiare per gli ascoltatori, perché la vite sicuramente era una delle immagini più comuni per rappresentare Israele nell'Antico Testamento. Salmo parla di Israele come la vite. Il profeta Isaia parla di Israele come la vite. Tuttavia Gesù adesso ridefinisce questa immagine, perché al versetto 1 il Signore Gesù dice: io sono la vera vite. Se all'Antico Testamento i profeti dicevano che Israele è la vite, adesso il Signore Gesù dice: io sono la vera vite. Il Signore Gesù non parla semplicemente di un'immagine agricola, ma rivela che è solo attraverso di Lui che possiamo avere vita e anche portare frutto. Giovanni Calvino certa volta ha scritto: non vi è frutto accetto a Dio se non a quello che proviene da Cristo come fonte. Capisce? Giovanni Calvino ha detto: tutti i frutti che possiamo dare, tutti i frutti che possono essere generati in noi come cristiani, solo possono avere vita se questi frutti provengono da Cristo come la fonte. Cristo dice: io sono la vera vite. Questo aggettivo greco che abbiamo qua come vera, la parola aletine, significa autentica, genuina. Cosa il greco vuol dire? Che abbiamo vite che sono false e abbiamo vite che sono vere. E anche il Signore Gesù dice: io sono la vite autentica, la genuina. E questo anche porta un'implicazione per noi, che tutte le altre cose, diciamo gli altri vini che possiamo riponere la nostra fiducia, sia la religione senza Cristo, sia il potere, sia il denaro, tutte queste vite sono false e sono incapaci di dare vita. Solo Gesù è la vera vite. Il vinaiolo, che è il padre, come dice anche il versetto 1, ha questo compito di potare i tralci per farli fruttificare di più. Io non sono esperto in questa parte di giardinaggio, ma coloro che lo sanno che quando una erba, quando un albero è un po' debole, cosa si fa? Sì? Si taglia, perché dopo che è tagliato
prende forze per crescere, per diventare altra volta verde. E questo è una figura, è un'immagine bella, perché guardate, il Signore Gesù dice, il Padre mio è il vignaiolo, ogni tralcio che in me non dà frutto lo toglie via. Questo il Signore parla di coloro che non appartengono a Lui. Ma la seconda parte, e ogni tralcio che dà frutto lo pota affinché ne dia di più. Questo ci fa pensare sulle afflizioni, sui problemi che affrontiamo. Perché alcune persone pensano, dopo che Gesù prende cura della mia vita non troveremo nessun problema. Questa è verità? Sicuramente no. Sì, i problemi arriveranno, le lotte, le cose difficili, le situazioni brutte. Però tante volte il Signore fa questo per migliorare la nostra vita. Chissà, magari l'anno scorso, 2024, abbiamo affrontato qualche lotta perché il Signore diceva per noi, dovete pregare in più, dovete avere più rapporto con me, dovete essere più vicino a me. Chissà, perché la parola dice, ogni tralcio che dà frutto lo pota affinché ne dia di più. Versetto 3, la parola dice, voi siete già puri a causa della parola che vi ho annunziata. Noi siamo già puri, puliti per la parola. E anche questo porta per noi una responsabilità. Perché se lo strumento per la nostra purificazione spirituale è la parola del Signore, se non abbiamo l'abitudine di leggere questa parola, cosa succede? Probabilmente non saremo puliti, non saremo puri, perché noi siamo già purificati per questa parola. Questa parola è lo strumento per la nostra purificazione spirituale. Questa parola è lo strumento per la nostra santificazione. Per questo, fratelli, tutte le opere spirituali che possiamo fare sono importanti, ma nessuna può essere comparata a leggere la santa parola del Signore, anche avere una vita di preghiera. Perché è attraverso della parola che siamo santificati. È attraverso della preghiera che possiamo portare al Signore le nostre necessità. Noi siamo già purificati di questa parola. Per questo dobbiamo continuare, dobbiamo restare saldi in questa parola. Versetto 4 a 6. Anche Giovanni scrive le parole del Signore Gesù, che esiste una condizione per portare frutto. Qual è questa condizione? Rimanere in Cristo. Questa è la condizione, questa è l'unica via per portare frutto, rimanere in Cristo. Vediamo cosa dice il versetto 4. Dimorate in me, io dimorerò in voi. Come il tralcio non può da sé dar frutto se non rimane nella vite. Prende una vite e toglie il tralcio. Quello tralcio produrrà uva? Sicuramente no. Perché solo un tralcio, se non è attraccato alla vite, non può portare, non può dare frutti. Anche questo il Signore Gesù dice, come il tralcio non può da sé dar frutto se non rimane nella vite, così neppure voi se non dimorate in me.
Questo verbo è importante per noi. Dimorare, restare, rimanere nel Signore. È questo che il verbo greco prova a insegnare. E questo parla con noi non solo cosa sarebbe rimanere in Cristo. Guardate, noi siamo cristiani riformati. Noi non crediamo che la salvezza può essere persa, giusto? Crediamo che è il Signore che sostiene la nostra salvezza, non per noi, non per le nostre proprie forze, ma per la sua grazia, per la sua bontà. Però cosa significa rimanere in Cristo? Cosa significa? Perché se non possiamo perdere la salvezza, penso io che il Signore Gesù non parla di salvezza. Ma questo parla del nostro rapporto con Dio, che dobbiamo avere una relazione continua e intima con il Signore. Non possiamo portare frutto spirituale solo con le nostre forze. Io credo che tutti noi conosciamo cristiani che sono come un albero vuota, senza frutti, che non fruttificano. E la domanda è: e perché sono così? Perché sono lontani dalla vita, perché non sono vicino, perché non hanno un rapporto proprio con il nostro Dio, perché non cercano ogni giorno la presenza del Signore, perché probabilmente perché non amano il Signore con tutto il cuore. E fratelli, certa volta un teologo antico ha detto una frase importante per noi. Se per noi il nostro rapporto con il nostro Dio non è la cosa più importante per noi, probabilmente il cielo non sarà un buon posto per noi. Avete già pensato su questo? Cosa avrà nel cielo? La presenza costante del nostro Dio. Se il nostro Dio non è oggetto del nostro desiderio, del nostro cuore, del nostro amore, se camminiamo nella vita cristiana lontani dal Signore, non possiamo portare frutti. Saremo come tralci secchi. E sa a che cosa serve questi tralci? La parola continua. Versetto 6. Se uno non dimora in me, è gettato via come il tralcio e si secca. Questi tralci si raccolgono, si gettano nel fuoco e si bruciano. Cosa serve? Che cosa può servire un tralcio che non produce frutto? Per nulla, solo per fare fuoco. Per questo noi dobbiamo essere questi tralci che portano frutti dolci, frutti amabili, frutti di salvezza, frutti di comunione, frutti di amicizia, frutti che possano dare al Signore tutta la gloria. In terzo e ultimo posto, abbiamo una benedetta promessa del frutto e della preghiera. Versetto 7. Se dimorate in me e le mie parole dimorano in voi, domandate quello che volete e vi sarà fatto. In questo è glorificato il Padre mio, che portiate molto frutto, così sarete
miei discepoli. Tre promesse meravigliose. Prima, il Signore Gesù dice: se rimaniamo in Lui, le nostre preghiere saranno sentite. Il Signore sentirà le nostre preghiere se possiamo rimanere, restare nel Signore, se possiamo essere vicino a Lui, se possiamo avere una vita di rapporto con il nostro Dio. Le nostre preghiere saranno sentite del Signore, e anche non solo saranno sentite. Dice, voi domandate quello che volete e vi sarà fatto. Possiamo pregare, il Signore risponderà. Possiamo chiedere, il Signore sentirà. Ma questa è la prima promessa meravigliosa. La seconda promessa meravigliosa. Dice al versetto 8: in questo è glorificato il Padre mio, che portiate molto frutto. Se portiamo frutti, se siamo vicini al Signore, il nostro Dio sarà glorificato attraverso delle nostre vite. Meravigliosa promessa. Possiamo glorificare il nostro Dio con le nostre vite. E la terza e ultima promessa meravigliosa: così sarete miei discepoli. Che questo sia il nostro desiderio, essere discepoli del Signore per questo anno. Che il Signore, che il nostro Dio possa ci guardare e dire: voi siete miei discepoli. In questa chiesa di Asti avete i miei discepoli, per la gloria del nostro Dio. Amen. Fratelli, dobbiamo continuare il nostro culto di preghiera al Signore, e diciamo sempre che anche questo è un momento importante del nostro culto, dove possiamo adorare il Signore con una piccola parte di quello che il Signore ci ha dato. Possiamo fare questo non come una cosa pesante, ma perché lo sappiamo che questo è una benedizione. Se possiamo portare al Signore una parte di quello che ci ha dato, è perché sicuramente il Signore ci ha dato molte benedizioni. Possiamo fare questo con gioia, portare le nostre decime,